Preghiera a San Giovanni Apostolo Per quell'angelica purità che formò sempre il vostro carattere, vi meritò i privilegi più singolari d'essere cioè il discepolo prediletto di Gesù, Cristo, di riposare sul suo petto, di contemplare la sua gloria, di assistere da vicino ai prodigi più stupendi e finalmente di essere dalla bocca stessa del Redentore dichiato figlio e custode della sua Divina Madre. Otteneteci, vi preghiamo, glorioso San Giovanni, la grazia di custodire sempre e gelosamente la castità conveniente al nostro Stato, di evitare tutto quello che la potrebbe offendere, meno a mente, per meritarci le grazie più distinte, specialmente la protezione della Verata Virgine Maria, che è la caparra più sicura della perseveranza nel bene e della beatitudine eterna. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimettiamo i nostri debiti, come noi rimettiamo i nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia del Signore, è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli e secoli. Amen.